Oh, quanti alberi! Pensa a quanto ossigeno ci danno! Eh già! Che bella giornata! Mi sento veramente piena di vita! Ci vorrebbero molte più giornate così! E le persone sarebbero più felici! E se sono più felici poi si rapportano in maniera diversa! E se si rapportano in maniera diversa... E un po' meno ossigeno verso di lei! Grazie! Amore! Sì! Guarda quello lì con quella sventola bionda! Che bella bimba che hanno! Uh, quando vorrei averla io! Vorresti avere una bimba? No, parlavo della bionda! Amore, devo confessarti una cosa! Che? Mentre guardavi la partita Juve Roma ti ho tradito con un altro! Ma perché mi fai questo? Ma ti chiedo scusa! Ma non mi ricordare quella partita! Amore! Che? Sì! Cosa pensi di noi? Di noi? Eh? Che noi è un pronome personale! Eh? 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 Penso che sei appassionato di grammatica! Vuoi sapere un moto al luogo? Sì, sì! Ma va, fa un culo, va! Amore! Amore! Eh? Mi vergogno un po' a dovertelo dire! Amore, tranquilla, con me puoi parlare di tutto! Eh, questo è un periodo fertile! Amore, chi c'è da preoccuparsi? Che vai a zappare, vai! Tesoro! Che? Cosa posso fare con il mio corpo per eccitarti? Spostarlo! Eh? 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 Sì! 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 Ti stai eccitando, eh? Eh, come un domatore di cinghiali! Sì! Dimmi qualcosa di sporco! Piede! Mm! Di porco! Amore! Eh? Hai lo sguardo penetrante! Accontentati di quello! Dai! Dai! Dai, facciamo pace! No! Ho la soluzione! Ripartiamo da zero, eh! Ah, sì! Questa cosa mi piace! Ciao, sono Titina! Ciao, Titina! Scusa, ma sono già fidanzato! Tesoro, posso farti una domanda? Amore, certo! Quanto è grande il tuo amore per me? Quanto? Lo vedi quel parco? Eh? Questo cielo immenso, gli alberi, la gente, i bambini che giocano con l'altalena, i piccioni che mangiano le briciole! Non è così tanto! Le briciole, amore mio! Amore, ti vorrei un po' più sincero con me! Se insisti... La vedi quella ragazza? Ghiacciavo un culo che sembra il marmo de Carrara! Meno sincero! Forse non è de Carrara! Tesoro, posso darti un'ora di piacere? Riesci a stare in silenzio così tanto? Senti, ma sono sei settimane che vai in palestra, ma si può sapere che cazzo hai perso? Un sorriso! Amore, sono brutta! No, diciamo che non vieni tanto bene dal vivo, ecco... Dai, però mi sono dimagrita! Un sacco! Lo sapevo! Amore, sempre un sacco!